Ed è il Parisi! Si potrebbe ballare un po' troppo Dov' sta? Chi è qua? Teresa De Sio! Ciao! Ciao Zio! Eccola qua! I love you, regine Abrazzato tu te Sotto i riflettori acessi Ciao, invidiosi! No! E invitare al mio fianco vorrei Sei ragazzi che fanno per sei Eh, quanto mi costano? Giorgio! Eccone una Eccone un'altra Eugenio! Fabrizia! Pino! Sandra! All show now Eh, le donne! Le donne, prego! Eccolo qua! Gli uomini! Guarda com'è triste quello Tutti insieme! Bararararara La pararararara Sotto i riflettori acessi Si Ciao, ciao! Non dalle vie! Basta, basta! Troppo il fitto di schia, non stanno! Parisi! Oh! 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 Grazie, grazie! Grazie!